Buongiorno, benvenuti alla Sanagola, al mondo macro. Questa settimana mi è venuto in mente di fare domande a voi. Nel newsletter, la newsletter di questa settimana, chiedo a voi di mandarmi le vostre ricette che sono più riscaldanti, ricette che possono tenerci caldi in questo periodo più freddo dell'anno, e sono curioso di vedere le vostre proposte. Poi mercoledì sera parleremo di problemi un po' particolari, mettiamolo così. Io dico problemi strani, problemi come chi ha le mani e i piedi sempre freddi, o soprattutto quando vai a letto la sera, che devi mettere le calze, se è proprio freddo alle estremità. Geloni, che è un'espressione più estrema di freddo alle estremità, e chi degrigna i denti, bruxismo. Allora, la mia domanda ha a che fare con da dove trovano o qual è l'origine di questi problemi. Perché nel corso di mercoledì scopriremo una delle cose più importanti che abbiamo da offrire come macrobiotica, e cioè di scoprire che problemi, no? L'origine dei problemi può essere molto distante da dove si manifesta il problema. Per esempio, mal di testa, la maggior parte dei mal di testa nascono nel fegato, emicranie, fegato, cestifegia, quindi molto lontano dalla testa. Quindi vai da una specialista di mal di testa, di cefalea, ti fa 1000 analisi della testa e non arriva alla causa. Lo stesso discorso, se uno è costantemente freddo all'estremità, hai problemi di circolazione, è un problema, ma perché c'è il problema di circolazione? Quale sta a monte? Perché c'è questa debolezza o questo freddo? E le cause possono essere diverse, soprattutto di freddo all'estremità, e andiamo a scoprire le varie cause, ma per lo più non nascono alla zona in cui si manifestano. E chiedo a voi dove possono nascere la maggior parte dei problemi di freddo alle estremità. Okay? Quindi potete rispondere mercoledì sera. Mercoledì sera all'inizio dell'incontro pongo queste domande e vedo le vostre idee, le vostre risposte e il perché. In modo simile, perché uno degrigna i denti? Cosa dà nascita a questa tensione, a questa esigenza di mordere o no? Creare tensioni durante il sonno? Dov'è la causa? Una volta che troviamo la causa, siamo a metà strada per trovare la soluzione. Tutto quello che vi dico è che il problema non nasce qui, nasce altrove. E vi chiedo anche questo. Per bruxismo e per freddo alle estremità, ma soprattutto per il bruxismo, qual è la parte del corpo dove avremo più successo? Cioè curando, applicando calore, utilizzando pressione, manipolando una parte del nostro corpo, avrà maggior beneficio per il bruxismo. Quindi anche questo. Qual è la causa e come possiamo trattarlo? Che parte del corpo utilizzeremo maggiormente per trattarlo? Ok? Quindi, in essenza, lo scopo del corso di mercoledì è uno, di aiutare la gente a trovare soluzioni per questi problemi che uno trascina per decenni, perché non si trova la vera causa. Due, di capire, c'è questa dinamica che esiste nel nostro corpo, che la maggior parte dei sintomi hanno una causa ben lontano da dove si manifestano questi problemi. E c'è una serie di ragionamenti e principi da applicare. È qualcosa che vediamo, rivediamo in tanti dei nostri studi.
Ok, quindi questo è per mercoledì. Sabato c'è un corso speciale su Chi delle Nove Stelle. Chi delle Nove Stelle è un sistema di astrologia, io lo vedo più quasi come un sistema di bioritmi, però si potrebbe definirlo l'astrologia della macrobiotica. Io l'ho scoperto nel 1981 a Londra. Ero a Londra per un corso e ho visto la prima conferenza con Michio Kushi di Chi delle Nove Stelle. Da allora mi ha appassionato, ho letto ogni libro, ho trovato ogni insegnante, lo utilizzo tutti i giorni nel mio lavoro e nella vita di tutti i giorni e ho fatto, non esagero dicendo, almeno 500 corsi su Chi delle Nove Stelle, probabilmente di più. Ma non ho mai scritto un libro. Quindi finalmente ho scritto un libro che va a complemento del corso di sabato. Il corso di sabato che troverete sul sito lasanagola.com è di 3 ore e in 3 ore io credo di poter dare ai partecipanti un sistema di astrologia, un sistema di bioritmi estremamente utile che possono cominciare subito ad applicare nella propria vita e con le persone vicine a loro. Chi delle Nove Stelle è molto particolare in quanto è un po' macchinoso ma non è difficile, ma non lo impari mai da un libro, mai. Devi seguire un corso dove le cose vengono spiegate e dove puoi anche porre delle domande. Quindi se questo sistema vi può interessare, siete invitati a visitare il sito e partecipare sabato. Se non puoi partecipare, come in tutti i corsi della nostra scuola, tutti i corsi su Zoom, la registrazione verrà mandato qualche giorno dopo, quindi anche chi è lavoro o ha altri impegni può comunque seguire il corso. Quindi è una settimana interessante. Mercoledì aspetto le vostre risposte e poi le vediamo insieme. E sabato presento questo libro corso che secondo me sarà divertente e al contempo dare informazioni molto utili. Quindi auguriamoci una buona settimana e ci vediamo mercoledì. Grazie per l'attenzione. Arrivederci.